Centorana, prima batteria alla partenza, intanto andiamo a vedere le bracciate fluide, davvero efficace anche la gambata di Tiaza Fosel, la ranista che tocca in 1:10:62, a pochissimo dal tempo notato dalla Fangio, e dunque le due si danno appuntamento nella finale di domani. Le ritroveremo insieme fra poco le finaliste.